E sono troppo bellino, primo piano Non stiamo a colpire, guarda però Allora, ci sei Juni? Ah un po' giallo giù Ok, metto la testa indietro Finza a rire Questa c'è la testa però No No Aspetta, hai un cappello in bocca? Aspetta, altrimenti mi chiederebbe un po' Ah, ok Mi arrivo Vale, tu suggerisci Mi viene da parlare anche a me Mi stavo tirando giù la maschera E ho sentito un crack dell'albero No Sì No, tra i due In pratica tu rilassare Sì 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 Sì